Musica Presidente siamo alla vigilia di un mondiale ostellato che organizzato dalla Federazione San Marinese ma in realtà è tutto nostro Beh sì, con San Marino siamo no gemellati, siamo più che fratelli quindi chiaramente loro non hanno, come ovvio, non hanno acqua per poter fare un mondiale di questo genere e quindi quando lo fanno vengono sempre ostellato o vicino, ma ostellato direi che è il più probabile e in più non hanno nemmeno tantissima gente, quindi insomma sia per i permessi, sia per tutto, sono appoggiati a noi è una vita, siamo insieme, insomma, quindi sono fratelli Che mondiale sarà questo? Ma io spero bello, perché sinceramente ostellato a quello che mi si racconta io non l'ho ancora visto, ci devo ancora andare, sono arrivato ora a quello che mi si racconta c'è tanta pesca, si prende tanti pesci poi sai, non è che uno deve prendere necessariamente 100 kg di pesci cioè si vince anche con 10 kg, anche con 5 e a volte anche con 1 kg quindi non è quello il problema, si vince quando si batte per l'altro, questo è il discorso quindi io penso venga fuori una bella gara, spero che faccia bene la lenza emiliana fammi essere un po' partigiano naturalmente, spero che faccia molto bene la lenza emiliana anche perché qualche anno che ci gira intorno è un po' che non lo vince, quindi mi farebbe molto piacere però principalmente mi fa piacere che la gente venga, si diverta, stia bene prenda dei pesci e vada via contenta e torni volentieri in Italia perché sono certo che l'organizzazione sarà più che all'altezza A livello nazionale l'Emilia-Romagna come viene vista? A livello nazionale dici? A livello nazionale direi l'Emilia-Romagna è una delle patrie dell'agonismo direi che in questo momento l'agonismo vincente, diciamo così, è non questo momento da parecchi anni, da tanto, è Emilia-Romagna, bassa Lombardia e Toscana questo è l'agonismo, insomma, voglio dire, prendi Ravanelli, l'Emilia-Emiliana, Ortrano cioè l'agonismo è questo, l'agonismo di vertice A livello nazionale direi l'Emilia-Romagna, bassa Lombardia e Toscana